Questa Summer School nasce con l'intento di aggiornare gli insegnanti delle scuole italiane, indipendentemente dalle loro materie, sul problema dei cambiamenti climatici, affrontando il tema in relazione all'ambiente naturale, in particolare alpino, perché nelle Alpi gli effetti del clima che cambia sono più percepibili, sono macroscopici. Noi siamo nel verde dei terreni murenici. Ora l'ablazione è quasi nulla, perde pochissimo. Era tutto lago unito lì, qui e vedete anche qua a sinistra. Sì. Continuava anche da quella parte, l'ago era tutto coperto. Il programma della Summer School ha compreso in una settimana un'alternanza di conferenze, lezioni sui diversi temi delle scienze naturali, dell'ecologia, della glaciologia, degli effetti idrogeologici del cambiamento climatico, in alternanza con delle escursioni guidate che permettano di toccare con mano direttamente gli effetti del surriscaldamento sull'ambiente alpino. In particolare le due escursioni più importanti della Summer School si sono svolte ai ghiacciai del Monte Bianco, il ghiacciaio del Gigante, e l'Alta Val Vení, dove è presente il terzo ghiacciaio italiano per estensione, il Miage, e alcuni più piccoli ghiacciai dove sono molto ben percepibili gli effetti della deglaciazione negli ultimi anni. Dunque, questi crolli noi abbiamo notato che sono più numerosi, più frequenti negli ultimi decenni. Comunque, in questi forati... Donc en passant à côté de l'aiguille marbrée, donc il y a un petit écroulement qui s'est produit, peut-être 2-3 000 mètres cubes. On a beaucoup d'écroulements comme ça qui se produisent dans le massif du Mont Blanc, souvent plus volumineux, pendant l'été, et en particulier pendant les étés caniculaires comme 2003, 2015 ou l'année dernière en 2018. Et cette augmentation que l'on constate des écroulements pendant les périodes chaudes, elle résulte de la dégradation du permafrost. Donc la glace qui est à l'intérieur de la roche, du fait que cette roche était à température négative, tend à se réchauffer et donc elle perd ses qualités mécaniques. Et à ce moment-là, il peut y avoir circulation d'eau et pression qui fait que l'écroulement se produit. D'ailleurs, dans la niche d'arrachement de ce matin, on a vu qu'il y avait de la glace qui était présente dans les fissures. Non ho visto precisamente da dove si è crollato, ma forse nella parte più bianca. E nella mia esperienza dagli anni 2000 anche in Antartide vedere la formazione di laghi, di torrenti, di zone di crollo. C'è una temperatura inaspettata che a volte a 2000 metri, dove era tipico trovarsi meno 20, ho trovato più 8. E questo è vero, concentrato in poche giornate, ma chi studia anche lì il permafrost ha chiare evidenze di un'accelerazione delle modificazioni e della fragilità quindi di questi ambienti. Che in questo modo loro lo interiorizzano molto di più. E a questo punto fai l'esperimento su questo e su quest'altro, no? Vabbè sì, questo è immediato, cioè con la matematica è immediato, cioè non ci devo neanche pensare. All'interno della Summer School sono stati ideati dei laboratori didattici per favorire l'elaborazione di metodologie educative da parte degli insegnanti su questi argomenti, in modo che sia più efficace la comunicazione e la divulgazione scientifica ai propri studenti. Cogli, oltre che l'aspetto strettamente scientifico, anche l'aspetto appunto etico, economico. Pensiamo che la riserva di acqua dolce del pianeta, pensiamo alle calotte dell'Antartide, è enorme, enorme. Abbiamo una percentuale oltre l'80%. Lì si concentra l'acqua dolce del pianeta e anche in questa regione, nelle Alpi, gli ghiacciai sono dei grandi serbatoi. Quindi non è un fatto nostalgico, ci sarà una ricaduta ovvia
sulla frequentazione della montagna, e già gli alpinisti ne hanno ampia evidenza, ma anche sulla risorsa acqua. In molte regioni, in particolare quella italiana e quella mediterranea, il surriscaldamento provocherà sempre più aridità e sarà difficile confrontarsi con i problemi di fertilità del suolo.